Non è che sei sposata, questa cosa è più bella quando si nasce il nostro gemello, sai così? Caposte bella e buona vago? Perché ha avuto anche un padre solo gemellare. E se mi ha parlato di cosa hai? Beh, se la vita è fatta con il papà non fu bella. Se la vita che è passata con il papà già fu bella. Ah, già. Ah, traballo già, però, ho tentato la soddisfazione di questa famiglia. Poi, ho scelto, ma però ho stato desiderato di portarlo in. E con i figli puri dappertutto, non dappertutto. Ho scelto, manco un del meionà, ho contraria di erano.